Cazzo! C'è una cosa che non ho fatto, pitano. Non riesco a trovare il tesoro. Capitano, l'arrota è sbagliata. Cosa vuol dire che è sbagliata? Che è un ratto? C'è capitano. Adesso basta, mi sta tortando pesci! Terra, capitano! Terra! Spugnetta, che cazzo vuoi quella là? Terra! Terra! Credo che abbia della terra nelle scarpe. Terra! La vuoi pulire di roba le coglioni, eh? No, guardi, capitano, siamo arrivati! Ah! Ma quelli... Sono dettori! Capitano, io ho paura. Da paura non è un'opinione, soldato! Ma io ho paura, capitano. Tanta paura. Capitano, secondo me dobbiamo scendere da là. D'accordo! D'accordo! Ti provo di... Andiamo! Capitano! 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 Terra! Terra! Sono caduto sulla terra! Capitano! È morto! Vero! Sento il suo corpo in decomposizione! Solo che però io mi sto cagando! Generale Bullo! Mi dica capitano! Metta la mano così! Bene! Allora, tirami il cellulare! Che io vado a cagare dietro l'albero! Caticante! Ero nella locanda! Entro questo pirata! Cazzo! Tiro fuori la spada! Si è rotta! E va bene! Anche a me una volta è successo! Entro in una locanda! Tiro fuori la spada! E si rompe! Anche io una volta! Terra! Cazzo! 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 Ehi, avete sentito? C'era un rumore! Ma stava suonando! Rumore! Andiamo! Capitano! Aiutatemi! Sì! Grazie! Mi hai salvato! Ti voglio bene! Capitano, ma cos'è successo? No, no! Non c'è su niente! Sono inciampato! Dottore! Ma questa è una scusa di merda! No, no! No! C'è da qui! Non c'è niente qua! Non c'è... Non c'è da te solo! Qua qualcosa non c'è! Cazzo! Beh... Sì! Mi sono cagato addosso! Non è questo! Voi che ne pensate? Terra! No! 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 Ce l'hanno portato via! Povero Billy! Ragazzi! Sapete questo cosa vuol dire? Sìììì! Andiamoci da questo posto di merda! Capitano... Io ho paura! Però voglio salvare Billy, trovare il tesoro e tornare a casa mia a vedere la televisione Capitano, anch'io voglio vedere la televisione E va bene, salviamo Billy e poi andiamo a vedere la televisione TORRO! Stop! A dove cazzo stiamo andando? Capitano, la paura ci ha spinto a questo Questo cosa, generale Bullo? Digilo tu, Spugnetta Capitano, sa, la paura a volte ci fa fare cose che non vogliamo Sa, una volta mio zio si è tagliato il dito così perché aveva paura del coltello Però a matta prenderlo comunque si mangiava Mmm, la paura eh? Ragazzi, ho un piano! E di cosa si tratta capitano? Allora, adesso mi avvicino al tuo melecchio Ti faccio psspsps e ti spiego il piano ok? Psspspspspspsps! Ah, scusa, perché mi hai provato qua? Guarda. Ah, ho capito! Sei un grande pirulogio. Grande quanto uno montogno. Beh, no, dai. Un camper. Sì, un camper. Mi piace, sì. Un bel camper. Allora, ragazzi. Con Enrico, Zack. Partite con il piano, ok? Sì, sì. A terra. Guarda, tu basta che lo tagli con il coltello, fai zoom, pass, bacca tutto. È buono. Ciao, ciao! Oh no, il mio punto è debole. Come facevi a saperlo? Me l'ha detto, mister Fogliato. Oh no, sono morto. Oh no, sono morto. Ragazzi, ce l'abbiamo fatta. Capitano, ma qual è la morale di oggi? Allora, quando i problemi del mondo ti schiacciano, tu schiacciali. Ma come, Capitano? Questo lo scopriremo nella prossima puntata. Capitano, ma quale puntata? Questo non è un telefilm. Non è un telefilm? E allora perché abbiamo la sigla finale? One, two, three, four! Siamo pirati del mondo! E abbiamo paura del fondo. È male. Corrisate, simpatia e un po' di allegria. Andremo tutti quanti a casa mia! Siamo pirati del mondo! E non abbiamo paura del fondo. Del mare. E se prendiamo lo squalo, lo salutiamo! Io ho visto un pesce cane che cantava carnevale. Io invece voglio stare tutto il giorno a lavorare. La luttiamo tutti quanti sciando e ridendo. Perché siamo tutti amici e domani moriremo! Ciao!